Con una decisione definitiva la Corte di Cassazione ha rigettato l'appello dell'amministrazione straordinaria dell'ex Celta di Tortoreto, sostenendo completamente le rivendicazioni di circa 15 lavoratori rappresentati dalla Fimcisle. L'azienda ora è obbligata a erogare sette mensilità come quattordicesima, una per ogni anno dal 2013 al 2019. Questo premio era stato originariamente definito in un accordo contrattuale firmato a Piacenza, ma era stato successivamente modificato come premio di risultato e cioè vincolato al raggiungimento di certi obiettivi di produzione mai realizzati in quegli anni. Una vittoria che noi abbiamo perseverato dal 2013, abbiamo in effetti proseguito su questa linea dove noi eravamo convinti che era un diritto acquisito che non poteva essere tolto, supportati anche dall'avvocato Rosa Matassa della Fimcisle, abbiamo creduto in questa sentenza, abbiamo creduto, abbiamo lottato e come sempre abbiamo sempre detto che i diritti sono esegibili in quanto tali, quando devono essere reclamati e quindi noi ci credevamo, la Cassazione ci ha dato ragione e da oggi la Selta finalmente, i lavoratori e i lavoratori della Selta vorranno percepire la quattordicesima dal 2013 al 2019. Una grande vittoria sindacale, una grande vittoria dei lavoratori e tra l'altro abbiamo ristaurato la quattordicesima come prima era stata tolta appunto grazie a queste battaglie. Va ricordato che lo stabilimento di Tortoreto nel 2018 era a rischio chiusura ma grazie alla battaglia portata avanti da lavoratori sindacati è stato possibile rilanciare il sito ora acquisito da parte della digital platform. Siamo riusciti in cosa primaria a salvare l'azienda perché era tutto in discussione, prima di tutto era la chiusura dell'azienda che era in grosse difficoltà, la quattordicesima tolta e siamo riusciti veramente a una bella una bella storia, a costruire una bella storia dove il lavoro è stato salvato, i diritti sono stati ripristinati e ad oggi la Selta, oggi digital platform, è un'azienda che guarda il futuro e che sta anche crescendo.